Ciao ragazzi, sono LuzesG e nel video di oggi siamo andati a fare un torneo in duo con Lucas E sì, prima di commentare Ma Zey, ma te e Lucas andate a giocare più insieme? Ragazzi, io e Lucas non giocheremo insieme i tornei quelli con il Montepremi in paglio Questo qua era appunto un torneo per vincere una skin in modo gratuito Pertanto abbiamo deciso di giocare insieme e vedere cosa riuscivamo a fare Non vi spoiler a nulla, ma vi assicuro che questo video qua va visto dall'inizio fino alla fine Assolutamente, perché è veramente incredibile come video Non vi dico il perché Mi raccomando, non dimenticate di lasciare un bel mi piace Iscrivetevi tutti quanti al canale perché vi ricordo che molti di voi guardano i miei video ma non sono iscritti Quindi controllate di essere iscritti E ovviamente se volete supportarmi in modo completamente gratuito Non dimenticatevi di usare il mio codice creatore che è sempre quello Ovvero ZeynesG Grazie mille a tutti quelli che lo usano Vorrei lasciare il video e buona visione La prima partita, anche se la prendiamo, non ti tiggerare Stai chill, ce la chilliamo No, nel chill, nel chill Aia, però ti dico, appena ho capito una cosa è brutto Eh sì, questo è un torneo con la ricondizionata che non funziona C'è uno lì dentro Ma c'è uno, infatti Ah, è lì, nell'acqua, nell'acqua, nell'acqua Qua c'è gente nel cesbule, esci, esci Cento, cento, quello lì Oh, l'ho distrutto quello lì Mi ha laserato ma l'ho distrutto, Luca Sta salendo? Sì Chillatela L'ho boxato Conato l'altro, conato l'altro Ucciso uno Bravissimo C'è uno qua sotto camperato, c'è uno qua sotto camperato È qua, è qua da me È quella che cosa è solo, è l'alieno, giusto? Sì Braccato, clippato Bravissimo Stai qua, sopra, sopra, sopra Riesci a venire Sono qua, sono qua con te Ah, poi giù, vuoi andare giù? Jump, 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 jump Ce la fai? Sì, ho jumpato Nice Ok, gli ho fatto cento uno Sono qua, sono qua, sono qua, mi stanno pushando ormai Niente Arrivando 130 Quello con le spas C'è un altro team Vai, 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 jump, jump Niente Sono andati via Oh mio Dio, sono scappato io col pad Io non so cosa dirti Oh mio Dio Ti giuro, l'ericchio Mi bruciano un po' Che dopo metto il colirio Mamma mia Bravissimo Vabbè, mi ha bombato l'altro, non loro Quanto è forte lo spasso Cioè, ragazzi Vabbè, ci sta, prima partita Braccato Andiamo, Luca, sti giuro, me lo sento Ha senso, il tag Eh, bro, io non ho nulla Vai, vai, vai Craccato Bravissimo 30 wide Sono morto io Non ho messo Non ho messo Eh, porca miseria Non vedo un cazzo Ma che luminosità c'è Doggigiorno ce la puoi fare Ci sta facendo scuro questo problema Ma dove? Ma sopra Riesce a venire Mi do fare i mini No, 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 no Sto scendendo Mi sto curando Mi sto curando Mi sto curando Mi sto curando Staccato Bravissimo Ma bra Ma, bra Oh mio Dio Sono camperati nei tetti Questi Mi pusciano Mi pusciano Non ho messo Non ho messo il pump Questo Morto il mate Ti giuro era one E ci sono uno? Sì, ma Vabbè C'è la vita C'è la vita Eh, non potevo fare nulla V2K Dio Guarda che te l'ho detto Sei volte C'è gente davanti C'è gente davanti Arrivo 105 l'altro L'ho bombato l'altro 100 è morto Bravo 35 70 Miss Ho misato anch'io No, vabbè Posso arrivare da dietro Ah, qua, qua, qua Vieni, vieni, vieni Ah, sono sopra Sono qua, sono qua Ah, sono sopra Ah, ci sono due team Il cazzo, aspetta C'è un altro team che spara C'è un altro team che spara Siamo in mezzo al panino noi No, non è vero Basta boxarci Mi sto curando, mi sto curando Niente, un altro team Zane, vieni da me, vieni da me Vieni da me, vieni da me Sono scinati, sono scinati, bro 52 Quello che ha volato, quello che ha volato Non sono riuscito a prendermelo Mi ho crackato Sono un coglione Ma che cosa mi aspetto Che questo c'è lo spasso Che bello Poi enjoy controller Mi ha fatto 200 Ma come Ma cosa vuol dire, raga Bello Che bello il pad Uno non è deciso Non dovrebbe assolutamente fare nulla, vero il pad Curati, curati, curati Bravissimo Dai vinci, vinci, Lucas Dai cazzo Bello Oh mio dio È comparito il pesce questo Odio godo, Lucas Giustamente, 30 Dai cazzo, Lucas Che va vinci da solo Bello Questo è il pesce da pad Che mi ha fatto 200 Oh Mio Let's go Mi ha indicato Era il tipo che Mamma mia Questo era il giocatore da pad Quello che mi ha fatto 200 Bello Niente Volevo mettere la scala Non l'ho messo Eh, ci stava Come giocata È stato assurdo Oh, sei Fai in safe Fai in safe Fai in safe Dai cazzo, Lucas Che la vinci Bello così Vai In aria Vai Sei full Sei maxato Bello No, Lucas Giro che la vinci Ciao, c'è la pazzi o no Let's go Mi muto Mi tengo smutato Lucas Vai Vai, vai, vai Chill Dai cazzo Sei 1v2v2, Lucas 1v2v1 1v1v1 Cioè 2v1v1 Ah, Lucas Mi regala la nuova skin Mi cade tutto il torneo 1v2, Lucas Ce la fai, ce la fai Ti giuro che ce la fai Te li mangia Te li scopi Chat, tutti con la scopa Bello così Bello così Bello 1v1 Se la ride, Lucas Let's go What the fuck E' talmente preso Che non riusciva a parlare Ah, si sono fatti il barilio Ho visto il suo compagno Lontano Bisogna sparare adesso Push up No, almeno Mi ha crackato Brucia il taccone Eh, lo so Ti provo a buttare giù Non l'ho crackato L'ho crackato E' one shot 30 white Eh, lo so L'altro è full L'altro è full La skin bianca è full 90-90 Citto, citto, citto L'ho crackato L'ho crackato Ci dà uno Bravissimo Godo Mamma mia Lezco Ma c'è una a sinistra Ma che cosa sta Fermo, fermo Non di sparare Appena si fanno un medikit qualcosa Li faccio io E ci dà uno Craccato, crackato Vai Bravo, cazzo Dai Dove è l'altro scemo Craccato Ucciso, ucciso, ucciso Bravissimo Dammi lo spazio Io ci provo sempre a culinaria Vorrei fare una cechinata così in aria Sarebbe bello Oh mio Dio Cechinato Te lo giuro Vieni qui, vieni qui Vieni qui, apri, apri Arrivo C'è uno Zeno Spara, spara, spara È crackato, è crackato No way, danno Cosa sto vedendo Vai, vai, resta, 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 veloce Vai via No, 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 sto gioco Vai via, vai via, vai via, vai via, vai via, vai via, dietro, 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 dietro Resta qui, resta qui Ah Mi crack Porca miseria, ma mi hanno proprio sfondato L'ho, l'ho hittato, però non è morto Cento? No, settantacinque, settantacinque Ucciso, ucciso Oh mio Dio Sei un drago Mamma mia, fortissimo Via, via, via Zappato questo Mamma mia Guarda un attimo sotto Ah E mi stavo grattando, mi stavo grattando Eh, scusami Sono qua, sono qua Mi sono ritrovato E Luca sono No, devi venire Nike, devi venire Nike Morto Buono Nice Vieni, vieni Nike, vieni Nike Ci sono, ci sono, mi stanno le cure Cura, mi cura Vieni, tieni Dammi mazzo, dammi mazzo Ucciso È uno di vita, aspetta Tieni mezzo, tieni mezzo, tieni mezzo Ho caricato, vai avanti Oh mio Dio Bravo, c'è il tipo Quello lì, One-shot Bravo Bravissimo Quello vuole prendere l'H98 Sono un fenomeno Mamma mia Che miraccioca ố Non morire Ucciso Bravissimo Ah, aiuto Lo sto capendo Cazzo Dai, guarda me No, no Sali, sali, sali L'ho circato È uno di vita Che cazzo abbiamo fatto Oh, è partita il soft aim Ma perché ogni tanto mi spaga il mouse e mi fa quella roba Oh mio Dio, che mira che c'ho Mi stanno sparando gli altri, occhio Vai giù Oh mio Dio, vai a non morire Non so cosa dirti Oh, boxa, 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 sono qua, sono qua Vai via, vai via Oh cazzo 4 build, 4 build, 0 build, 0 build Vabbè, me lo devi dare un po' prima però Un pelino prima, cioè un 4 build Non ci credo E Luca, riesci a venire da me? Quello in acqua, quello in acqua, sei qua vicino Allo spazzo, allo spazzo Arriva Eh niente, sono in due Wow 51 No, non lo sapevano No, questi sono snappy, c'è No, non sono snappy No, non sono snappy No, Zé, non è possibile, tu non vai qui Non è possibile Mi stanno scrivendo, sì, perché adesso la zap è alzata 110 Sto bevendo, sto bevendo, sto bevendo Sto bevendo Cazzo, non un drago Dai che questa la vinciamo No, no, ci sta No, no, ma va, te ne va, te ne va, te ne va Porca troia Qui sono pure Bro, io che cazzo lo so che non li spari Dai Ma quelli dietro? Eh ma fanno bene a spararmi Cilla, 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 bravissimo, bravissimo Bravo Dai cazzo Dai, cazzo Dai, cazzo Non ce l'avrei fatta, non ce l'avrei fatta Guarda, c'era la montagna, c'era montagna C'era montagna No, era free Ce l'avrei fatta No, ma perché ti fermi? Eh, pensavo che non ce l'avrei fatta No, era top free Pinnatele Attento, per favore Attento Metti le cazzo le scade Questo qua è in aria Craccato? Come è craccato? Vabbè, cg Sei nike, Lucas? Sì, sto build fightando però No, no, Zayn, Zayn, sotto, sotto, sotto Eh, lo so Eh, porca miseria Eh, Zayn Eh, vai, dai, ti prego Non lo so Bello, ci devi andare Devi prendere pure il suo loot Bello, prendi le spalle splash Bello Prendi mezzo, torno indietro Ti stiamo in quei mezzi, in realtà Ti stiamo in torno indietro Prendi quei mezzi Bello, hai 9 build 8 build 1 build Deve uscitelo questo Bello Confermatelo Bello Wow Hai giocato benissimo Oh mio Dio Hai fatto una cosa assurda Bravissimo Oh mio Dio Wow, cazzo Mi mando via Mi mando via Ma io non ci credo No, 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 no Avevo il tabbato un attimo No, non ce la fai No, non ci credo Volo via, cazzo No, sono un coglione Me lo merito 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 Non ci voglio credere Come è finito Hai fatto al tab, Lucas Orso bianco Mi ha ucciso Chi è? Ma che cazzo dici? Orso bianco Non è quello l'amico di No, no Non è vero È orso bianco È lo snap No, no, no Oggi mi incazzo anch'io Non ci credo E niente ragazzi Abbiamo perso la skin Per colpa di uno snap Bene O me la regalo O lo banno da tutti Sì, sì, sì Hai lo che è il mio altro damage Non mi può regalare nulla Che poi ti hanno pushato loro Non ci credo E niente ragazzi